Benvenuto su Heavy Metal Heaven. Oggi ti raccontiamo quelle che, nella nostra opinione, sono le 10 canzoni sottovalutate più a torto nella lunga e prestigiosa carriera degli Iron Maiden. Riguarda chi lavora con YouTube, ma anche con siti, blog, social network, le liste sono uno dei contenuti più positivi. Per chi le realizza, farlo è divertente, ma soprattutto per il pubblico esse risultano molto affascinanti. O almeno è così in teoria. In pratica ci vuole anche una certa maestria per evitare di apparire scontati e poco interessanti. Ormai il web è sommerso di contenuti come la miglior canzone D o il miglior album B. Possono essere anche interessanti visto che ognuno rappresenta il punto di vista di chi lo ha realizzato. Tuttavia, nell'insieme rappresentano qualcosa di inflazionato e banale. Noi di Heavy Metal Heaven, originali e anticonformisti per vocazione, abbiamo deciso così di battere altri sentieri, realizzando per esempio liste di canzoni, di album o di band più sottovalutate in maniera immeritata. Per dare il via a questo nuovo filone delle nostre top 10, abbiamo scelto gli Iron Maiden. Essendo una delle band metal più famose, se non la più famosa in assoluto, non hanno certo bisogno di presentazioni, come non ce l'ha la loro carriera, che rende difficile creare una classifica su di loro, vista l'incredibile quantità e anche qualità di materiale da cui pescare. Anche per questo abbiamo preso una decisione. Per quanto tutti gli album della Vergine di Ferro abbiano almeno un paio di pezzi meno considerati, in questa top 10 ce ne sarà solo uno per disco. Quello che, secondo noi, non è solo sottovalutato, ma anche così valido da meritare una maggiore considerazione da parte dei fan e dello stesso gruppo britannico. Prima di cominciare, il solito disclaimer. Se hai fretta o non hai voglia di seguire passo passo questa classifica, qui, in alto a destra, in descrizione e alla fine del video, puoi trovare una playlist con le 10 canzoni al suo interno. Detto questo, entriamo pure nel vivo della top 10. Al decimo posto abbiamo un pezzo che forse sorprenderà molti. Monsegur, una delle sole due tracce in classifica a provenire dal periodo post-reunion del 99. Da allora la band inglese ha continuato a creare musica interessante, ma meno che in passato. Accade soprattutto negli album successivi a Dance of Death, alcuni dei quali molto prolissi e poco interessanti. Nei primi due sono però sparpagliate delle vere perle, in parte celebrate, in parte quasi dimenticate. Monsegur appartiene alla seconda categoria. Si tratta di un brano che ha tanto da dare. Tra alcuni dei riff più graffianti mai prodotti dai britannici, è una struttura piena di passaggi interessanti, variegati e quasi prog nelle atmosfere. Il tutto culmina poi in ritornelli al tempo stesso allegri e in qualche modo allucinanti. Il momento più iconico di una traccia forse non valida quanto le successive in classifica, ma tanto eccellente quanto ignorata dai fan come dai Maiden stessi. In nona posizione ecco un'altra potenziale sorpresa. Parliamo di Can I Play With Madness? Al contrario della maggioranza delle altre in top 10, questa traccia non è sottovalutata in quanto poco famosa, né in quanto poco riproposta in concerto. Il suo vero problema è che gran parte dei fan dei Maiden non la ama molto, per usare un eufemismo. In particolare viene accusata di essere un pezzo facilone, troppo leggero e felice, il che spezza l'atmosfera solenne del resto di Seven Son of Seven Son. Tutto vero, se non fosse che per noi questo non è un difetto. Parliamo per sempre di una canzone catchy e divertente al massimo, che sa come colpire. In generale, secondo noi si rivela ispirata e ottima. Di sicuro non è solo un singolo per scopi commerciali del tipo che molti incidevano in quegli anni. Alla posizione numero 8, la scelta è caduta su Total Eclipse. Se la classifica non fosse delle canzoni più sottovalutate in maniera ingiusta della carriera dei Maiden, ma in quelle più trascurate in generale, è probabile che questa sarebbe al primo posto. Se non altro, è presente solo nelle versioni moderne di The Number of the Beast, mentre in quella originale neppure c'era. Si limitava a essere la B-side del singolo di Run to the Hills. Un vero peccato, considerando che è una bellissima canzone, meglio anche di alcune di quelle presenti nella scaletta ufficiale, Gangland su tutto. Con i suoi toni quasi sperimentali, per esempio un tocco doom nel riffage, rimane un unicum nella carriera del gruppo, e anche per questo merita in pieno una menzione qui. Il settimo posto è occupato quindi da Afraid to Shoot Strangers da Fear of the Dark. Un album famosissimo per la title track, ma che per il resto non ha troppa sostanza. Tuttavia qualche hit è presente, come questa breve ma intensa suite.
con un testo dedicato alla prima guerra del Golfo, allora appena conclusa, riesce a cogliere in maniera struggente tutta la tristezza che un evento simile comporta. Merito della bellissima progressione che prende vita da toni tranquilli, per poi spostarsi a tratti su momenti di potenza assoluta, sia musicale che espressiva. Di sicuro merita più della scarsa considerazione che ha. Con la sesta posizione torniamo indietro agli inizi della carriera degli Iron Maiden con Innocent Exile. Killers è grandioso quasi quanto l'esordio omonimo, ma non ha ricevuto la stessa acclamazione. Quando in pratica ogni brano del primo è famosissimo tra i fan, solo alcune canzoni del secondo hanno seguito un destino simile. Wrathchild ha fatto il track Murders in the Road Movie. Un vero peccato, visto che Killers contiene anche pezzi come questo. Sia la prima, riottosa metà, sia lo scatenato e rabbioso finale sono di altissima caratura. Per quanto ci riguarda, non è solo uno dei pezzi migliori del disco, ma anche dell'inizio della carriera dei britannici. Alla quinta posizione abbiamo optato per Stranger in a Strangeland, come Total Eclipse, un pezzo abbastanza sperimentale degli Iron Maiden. Molto più d'atmosfera di quanto il gruppo di Londra ci abbia abituato, riesce lo stesso a trascinarci nelle sensazioni malinconiche legate al testo, che racconta di una disastrosa spedizione arctica. Merito anche dei suoni ricercati, sintetici, comuni del resto dell'intero Somewhere in Time. Un album all'epoca snobbato per poi essere rivalutato in seguito, ma che contiene ancora alcuni brani molto sottovalutati. Noi abbiamo scelto questa, ma solo per un puro gusto personale. Anche Cold Somewhere in Time e Deja Vu avrebbero potuto tranquillamente essere al suo posto. Appena sotto il podio si piazza quindi Dream of Mirror, secondo e ultimo brano post anni 90 in classifica. Brave New World non è considerato un disco minore, ma non sempre ne viene riconosciuta la bontà. Bontà dovuta anche a episodi come questo, uno dei suoi picchi assoluti. Lungo quasi 10 minuti, riesce però a tenere sempre alto il livello del pathos e del sentimento, senza il minimo calo. Il risultato è un vero e proprio gioiello, che non sfigura se ha accostato i più grandi e celebrati capolavori nella carriera del gruppo. Siamo ormai arrivati al fatidico momento delle magnifiche tre. La medaglia di bronzo di sicuro stupirà più di qualcuno. Parliamo infatti di Holy Smoke. No Prayer for the Dying è riconosciuto da tutti come il disco meno bello della prima fase della carriera degli Iron Maiden, ma ad ascoltarlo senza pregiudizi dimostra di avere qualcosa da dare. Per esempio, non è solo migliore del successivo, più amato, Fear of the Dark. Pur non essendo un capolavoro paragonabile al passato del gruppo, contiene pur sempre alcune perle, di cui questa è la più brillante. Tra il testo anticlericale e un senso diffuso di divertimento, rispecchiato bene anche dallo spassosissimo video, si rivela una canzone di assoluto intrattenimento. Assurdo sottovalutarla così tanto. Sul secondo gradino del podio si piazza quindi The Duelist. Chi ha redatto questa classifica ritiene Powerslave l'album in assoluto migliore nella carriera degli Iron Maiden, un vero gioiello di epicità e potenza. Epicità e potenza che ritroviamo in grandissima quantità anche in questo pezzo, ignorato tanto dai fan quanto dal gruppo, che non la riproponeva sul palco neppure ai tempi d'oro. Ed è difficile capire perché. Tra strofe incalzanti e ritornelli che sanno anche catturare per melodia, siamo davanti a una gemma evocativa, al limite con l'epic metal vero e proprio. Forse non è il miglior brano di un disco che ha picchi ancora più alti, ma vola giusto a pochissima distanza sotto quel livello. Tuttavia, la traccia che abbiamo scelto per la medaglia d'oro si rivela ancora più grandiosa. Nella nostra opinione è addirittura tra le migliori mai incise dai britannici nella loro intera carriera, in cui pure ci sono bizzeffe di canzoni eccezionali. Ecco perché per noi la canzone degli Iron Maiden sottovalutata in maniera più ingiusta è To Tame a Land. Non ci sono altre parole per descriverla, se non epicità pura. Tra l'inizio esotico e battagliero, un testo ispirato ad Dune di Frank Herbert, chi ha scritto queste parole da amante della grande fantascienza non può che apprezzare, e un finale strumentale di fattura eccelsa, nei suoi 7 minuti e mezzo non c'è un istante meno che da urlo. Eppure non è quasi mai citata tra i pezzi più belli del gruppo inglese, né è mai stata suonata, per quanto ne sappiamo, dal vivo. Un fatto che dal nostro punto di vista è quasi criminale, visto il valore assoluto del brano. Per oggi abbiamo concluso. Sei d'accordo su queste canzoni? O ne trovi altre più ingiustamente sottovalutate nella carriera degli Iron Maiden?
Faccelo sapere qui sotto nei commenti. Comunque sia, se la top 10 ti è piaciuta, ti invitiamo a mettere like, condividerla, ascoltare la playlist dedicata che trovi qui sotto, sempre in descrizione o alla fine del video. Iscriviti al nostro canale e clicca sulla campanella per rimanere sempre aggiornato. Puoi inoltre venirci a trovare sulle nostre pagine Facebook, Instagram e Pinterest. Trovi i link sempre qua sotto. E ci vediamo la prossima volta!